son tornata fra voi per cantarla anche a voi. La storia di un sobborgo di Napoli, loro tre insieme a me a suonare e cantare. Per i turisti ai tavoli del caffè, Giorgio alla chitarra, Sandro al mandolino, io che ballavo al ritmo del tamburello, ma la gente era lì solo per ascoltare. Lui che faceva battere ogni cuore e tutti al suo apparir gridavano così: arriva Cicci l'amoroso, il rubacori gli occhi neri da insolente. Cicci l'amoroso, il vincitore senza cuor, ma così affascinante. Che festa grande starlo ad ascoltare, Zazza Luna Caprese, posso Gigi Giuseppe, ma tutti lo chiamavano Gigi l'amore e le donne erano pazze di lui, tutte. La moglie del pizzaiolo che ogni martedì chiudeva la bottega per andare a... La moglie del notaio che era una santa e che non aveva mai tradito suo marito prima. E la vedova del maresciallo che non portava più il lutto perché lui non amava il nero. Tutte vi dico, anche io, ma io, Gigi amava troppo la sua libertà. Fino al giorno che, dopo averlo squadrato, una ricca straniera gli fece una proposta per Hollywood. Il famoso sarai, di Caruso verrai. Diceva lei finché lui disse sì, tutti quanti al treno, fazzoletti alla mano. La morte in cuore per questo grande addio, tuttavia così fieri di vederlo partire. Il nostro Gigi a conquistar New York, e quando arrivò la gente gli gridò: arriva Gigi l'amoroso, davanti a tutti lui cantò. Zazza Luna Caprese, il posto è mio. Gigi, quando il treno scomparve, noi tornammo tutti alle nostre case. E l'indomani il quartiere non era più lo stesso. La moglie del pizzaiolo si rifiutò di accendere il forno. La moglie del notaio, dalla disperazione, prese diversi amanti e la vedova del maresciallo sbarrò le persiane e riprese il lutto per la seconda volta. Sì, il quartiere era ben cambiato. E io? Quanto tempo passò, 5 anni da allora, e lettere da lui chi le ha viste mai? Ce ne volle un bel po' coraggio per noi, riprendere la vita senza lui, e malgrado l'assenza, quando in mezzo al silenzio le luci si spegnevano nel caffè, sentivamo venire un sospiro ed un pianto dal fondo della sala come un canto. Gigi, Gigi, sei tu laggiù nel buio?
Aspetta, lascia che ti guardi. Ma tu piangi? Tu piangi, Gigi? Non t'è mica andata troppo bene laggiù, eh? Ma e allora? E allora che cosa capiscono questi americani a parte il rock e il twist, eh? Ma Gigi, ma che ti credevi? Diventare così Gigi l'americano? E invece no, tu sei Giuseppe, Fabrizio, Luca Santini e sei napoletano. Ascolta. Giorgio si è messo alla chitarra. Aspetta! C'è anche Sandro! Ma non puoi andartene così? Qui tu sei di casa! Sei nella tua terra! Sei il re! È arrivato Gigi! Oh mamma mia, è arrivato Gigi da America! Oddio, la cesina mi muore d'amore! Li senti? Li senti, Gigi? Ci sono tutti! Devono averti riconosciuto alla stazione! Canta, Gigi, canta! È il tuo pubblico! Canta per loro! Canta per me che non ho mai saputo parlarti d'amore!